Iamma Iamma! Troppo, ritirato! Allora! Vai, vai! Vai, vai! Vai, vai! Vai, vai! Tiro e a Risterra! Mamma mia! E ancora lì! Sono tutti. A Risterra! Festa in Gliudegno, attenzione dai, vai! In Gliudegno! Tiro e... Incredibile! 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 Bello! Mamma mia! Dove ripartire da Greco. All'argo. In Settimaria, perché stanno la gialla. Viva la gialla! No! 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 Grazie a tutti.